Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita Ciao Pietro, ciao Bruno Né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici E che resta ad aspettarti Ciao Bruno Ciao Pietro Negli ultimi dieci anni Come mio padre non ci ho mai parlato Lo so, mi parlava di me Quando tuo papà l'ha vista Ha voluto costruire una casa qua Ha chiesto a me di costruirla L'unica cosa che mi serve è il manovare Sarebbe stato contento di quello che stai facendo, Sam Questo qua vive sulla cima nelle montagne, no? Per i problemi di noi comuni mortali non li conosce mica Vorrei aiutarlo Non vuoi aiutare qualcuno che non vuole essere aiutato. Volevo trasformarmi, evolvere, partire. Guarda che c'è un mondo fuori da qui. Non preoccuparti per me. Non preoccuparti per me.